Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O Sposa del Cristo, Fiore della Patria Nostra, Angelo della Chiesa si benedetta. Tu amasti le anime redente dal Divino Tuo Sposo. Come Lui spargesti lacrime sulla Patria diletta. Per la Chiesa e per il Papa consumasti la fiamma di tua vita. Quando la peste miettiva vittime. Ed infuriava la discordia. Tu passavi angelo buono di carità e di pace. Contro il disordine morale. Che ovunque regnava. Chiamasti virilmente a raccolta la buona volontà, di tutti i fedeli. Morente tu invocasti sopra le anime. Sopra l'Italia e l'Europa. Sopra la Chiesa, il sangue prezioso dell'Agnello. O Caterina Santa. Dolce sorella patrona nostra. Vinci l'errore. Custodisci la fede. Infiamma. Raduna le anime intorno al Pastore. La Patria Nostra. Benedetta da Dio. Eletta da Cristo. Sia per la tua intercessione vera immagine della Celeste. Nella carità. Nella prosperità. Nella pace. Per te la Chiesa. Si estenda quanto il Salvatore ha desiderato. Per te il Pontifice sia amato. E cercato come il Padre e il Consigliere di tutti. E le anime nostre siano per te illuminate. Fedeli al dovere verso l'Italia. L'Europa è verso la Chiesa. Tese sempre verso il cielo. Nel Regno di Dio dove il Padre. Il Verbo e il Divino Amore irradiano sopra ogni spirito. Eterna Luce. Perfetta Letizia. Amen. Padre nostro che sei nei cieli. Si è santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Santa Caterina da Siena. Pregate per noi.